Ciao. Davanti a me ho il Cobra C25. Benvenuti. In questo nuovo video ti spiegherò tutti i passaggi su come calibrare correttamente i sensori di movimento. Per calibrare i sensori di movimento sul tuo controller andiamo su Impostazioni e poi su Controller e Sensori. Scorri fino in fondo e seleziona Calibra sensori di movimento. Seleziona Calibra Controller e ora tieni premuto il tasto meno o più sul controller che desideri calibrare. Rimuovi eventuali cinturini o accessori collegati al controller. Posiziona il controller con le levette rivolte verso l'alto, in piano. Se hai trovato utile questo video, lascia un like, un commento e iscriviti al canale.